è un nuovo giorno ragazzi, ma da ieri ne è cambiato niente, diluvio universale che roba comunque ragazzi volevo far vedere, questo è il fiume, il livello dell'acqua è altissimo il marciapiede lungo il fiume, c'è tipo il marciapiede sotto al ponte, è stato completamente inondato dall'acqua e il mio alloggio si trova praticamente lì non ho fatto nemmeno 500 metri che sono già a zuppo non ve lascio immaginare i miei piedi che sono adesso, stanno a mollo praticamente credibile, io non ho mai visto una cosa del genere e qua sono 50 anni che non pioveva così comunque sto cercando di arrivare alla fermata degli autobus perché oggi vorrei andare alla foresta di bambù in teoria dovevo andarci con il treno però mi hanno detto che i treni sono tutti quasi fermi e quindi la via più veloce è quella di arrivarci con l'autobus ragazzi c'è stato uno sbalzo temporale di quasi due ore dall'ultima clip perché mi sono informato e praticamente la zona della foresta di bambù che è la zona di Asakusa è quella diciamo, è la zona rossa, la zona più pericolosa al momento perché c'è il fiume lì vicino che è parecchio ingrossato e quindi c'è il rischio che strariva da un momento all'altro pertanto ho cambiato i piani, adesso sono in metro e andrò a vedere il fuscino in ari e praticamente oggi farò il programma, quello che era in programma domani e quindi So don't let me, don't let me, don't let me down I think I'm losing my mind now It's in my head, but darling I hope That you'll be here when I need you the most So don't let me, don't let me, don't let me down Don't let me down, don't let me down Don't let me down, down, down Don't let me down, down, down Running in, out of time I really thought you were on my side But now there's nobody from my side I need you, I need you, I need you right now Yeah, I need you right now So don't let me, don't let me, don't let me down I think I'm losing my mind now It's in my head, darling I hope that you'll be here when I need you the most So don't let me, don't let me, don't let me down Don't let me down, don't let me down Don't let me down, don't let me down Ragazzi ho deciso di provare un po' di street food locali Prenderò un waggu stick Che è semplicemente uno spiedino di carne che costa 500 yen Ora ve lo faccio vedere Ho visto parecchia gente che lo mangia Quindi penso sia abbastanza buono, dai Buono letto Non si parla con la bocca piena Buono Un po' come un mono No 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 Grazie.